Tarirarara, tarararirarara Bella questa canzone, Ucraina Devo impararmi bene le parole Perché il 4 dicembre siamo da voi Al teatro Ucraina Italian famous legendary singer Toto Katogno's last moment Toto Katogno's final goodbye Toto Katogno is no more with us You are a real fan of Toto Katogno Then please say R.I.P Toto Katogno R.I.P